buonanotte amici miei cari vicini lontani di per traverso in mezzo alla via principale di facebook che cosa ci fate venite qui venite nel mio profilo no questa sera per la buonanotte vi faccio vi faccio salire a bordo di un'autovettura che secondo me è un bijou è un bijou provate a immaginare un pochettino che cosa vi voglio cantare questa sera eh sì Paolo Conte Topolino Amaranto e con questa canzone auguro a tutti una serena nottata bellissima bellissima oggi la benzina è ricadata è l'estate del 46 unico vale un chilo di insalata ma chi ci rinuncia a piedi chi va l'auto che comodità sulla Topolino Amaranto stai insieme e ti accanto che adesso si va se ne lascio sciolto un po' la briglia mi sembra una briglia rivali non ha vestige i denti la bionda si sentono a fionda e a bozza ho sorriso con la fifa che ce l'è ma sulla Topolino Amaranto si sta per incanto nel 46 sulla Topolino Amaranto si sta per incanto nel 46 sulla Topolino Amaranto si va che l'incanto nel 46 se ne lascio sciolto un po' la briglia mi sembra una briglia rivali non ha e se ne lascio sciolto un po' la briglia di insalata e a bozza ho sorriso con la fifa che ce l'è ma sulla Topolino Amaranto si va che l'incanto nel 46 bionda non guarda dal finestrino che c'è il paesaggio che non va è appena finito il temporale se case su dieci sono andate giù meglio che tu apri la capote e quel tuo occhio mi guardi in su goditi sto cielo azzurro immenso che sembra di smalto e corre con noi sulla Topolino Amaranto si va che l'incanto nel 46 se ne lascio sciolto un po' la briglia mi sembra una briglia rivali non ha gli sfidi denti la bionda si sente una fionda e a bozza ho sorriso con la fifa che ce l'è ma sulla Topolino Amaranto si va un incanto nel 46 sulla Topolino Amaranto si va del e con questa canzone abbiamo portato indietro lontano 46 ma siamo attuali nel 2014 vi do una serena notata amici cari vicini lontani per traverso in mezzo alla via principale di Facebook ma toglietevi perché se no si passa il vigilone di Facebook vi da pure la multa eh no eh non è possibile entrate venite da me c'è un mega parcheggio che vi attende tutti quanti nuovi meno nuovi inculiositi dal sottoscritto perché no ok siete tutti ben accetti con amore immenso buonanotte a domani ciao ciao